Quando hanno aperto la cella era già tardi perché con una corda sul collo freddo pendeva Michè tutte le volte che un gallo sento cantar penserò a quella notte in prigione quando Michè si impiccò stanotte Michè si è impiccato ad un chiodo perché non poteva restare vent'anni in prigione lontano da te io so che Michè ha voluto morire perché ti restasse il ricordo del bene profondo che aveva per te seppure Michè non ti ha scritto spiegando perché se ne è andato dal mondo tu sai che l'ha fatto soltanto per te vent'anni gli avevano dato la corte decise così perché un giorno aveva ammazzato chi voleva rubargli marì lo avevano perciò condannato vent'anni in prigione a marcir però adesso che lui si è impiccato la porta gli devono aprire nel buio Michè se ne è andato sapendo che a te non poteva mai dire che aveva ammazzato perché amava te domani alle tre nella fossa comune cadrà senza il prete e la messa perché di un suicida non hanno pietà domani Michè nella terra bagnata sarà e qualcuno una croce col nome la data su lui pianterà e qualcuno una croce col nome la data su lui pianterà